SONO BELLO, VERO? Insomma... Nella foresta pensano tutti che io sia molto bello. Davvero? Come mai? Prova a indovinare. Non lo so, hai i capelli lunghi? No, ho il pelo colto e marrone. Adesso come sono? Piccolo. Ehi, mi mancano le zampe. Ma non sono le mie zampe. E poi io ne ho quattro, non due. Ti serve una spinta? Il tuo sederotto sembra pesante. Le mie zampe sono snelle e agili. Non sono solo bello. Quando mi crescono le corna, divento praticamente invincibile. Hai detto corna? No, non queste. Le mie sono grandi e lunghe. A tutti i maschi della mia famiglia crescono corna come queste. Durante l'anno diventano sempre più grandi. Ma in primavera... Cadono! Esatto. Cadono tutti gli anni in primavera. Mi dispiace tanto. Tranquilla. In estate ricresceranno più grandi e forti. Aspetta, aspetta. Sei un animale con il pelo marrone, zampe agili e snelle. Le corna che cadono ogni primavera. Lo so chi sei. Tu sei il cervo. Esatto. Come hai fatto a indovinare. Ciao! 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 Ciao!